apriamo un'altra importante finestra, nuova finestra di Piazzetta Gigi per questa seconda edizione, perché noi per quest'anno incontriamo soprattutto i cantanti e i musicisti che sia quelli più esperti che le nuove proposte che hanno fatto e stanno facendo grande la festa dei Gigi. E non potevamo non cominciare con Tonino Giuliano, che è veramente uno dei decani della festa dei Gigi. Tonino, benvenuto. Grazie. Tonino, benvenuto tra noi. Vedi, come in una vera e propria piazzetta, sembra essere quasi a Piazza Duomo. Siamo qui comodamente tranquilli seduti. Tranquilli. Allora, naturalmente, come ti ho detto, ben ritrovato qui, benvenuto a Piazzetta G. Beh, non potevi mancare un personaggio come te che da ben 30 anni sulla breccia del palcoscenico della festa dei Gigli. Allora, una buonasera agli amici nello studio e agli amici che ci seguono da casa. Non so 30, ma so 40. Ah, allora ho sbagliato, ho mancato 10 anni, allora ancora più decano. Allora, non so, la tua carriera inizia come e quando? Allora, inizia negli anni 70, ma la vera consacrazione arriva nel 76, dove mi trovo a cantare già come personaggio. Da allora è stato un succedersi di successi. E infatti i nostri telespettatori anni 70. Esatto, anni 70 possono vedere delle immagini, sei giovanissimo, ma ancora oggi ti porti veramente molto bene. Il tuo modo di cantare, Tonino, tu sei stato un rivoluzionario in qualche modo, perché più che giocare, tra virgolette, di voce, il tuo modo di interpretare è molto intenso, ma soprattutto basa anche su dei numeri, no? Delle, tra virgolette, cacciate che negli anni ti sei inventato. Diciamo che il mio modo di cantare è un'amalgama tra paranza, musica, comitato e tutti gli spettatori che ci stanno. Infatti io, diciamo, con questo mio modo di cantare do anche soddisfazione alle musiche, con me si divertono sempre fino a tarda notte e poi sta il comitato che non mi lascia mai e io di conseguenza non lascio loro mai. E infatti Tonino, nonostante i suoi tantissimi anni di carriera, conserva ancora un grandissimo affetto tra tutti i giganti. Colgo l'occasione per salutare i miei tanti fans. E infatti qua è una platea importante. Perché ne sono tanti. Bene, prima di entrare, fra un po' ci presenterai la tua canzone, ci vuoi raccontare qualche aneddoto? Facevamo riferimento ad una festa importante, no? Dietro le quinte. Sì, la festa ad Ischia, 1986, che mi vide protagonista con Tino Simonetti, giovanissimo allora. Il buon Tino all'epoca era un debuttante. Tino, tu sai niente di questa cosa? Sì, io ero proprio un bambino. Tonino Tranquillo. era il papà dei Gigi. Abbiamo fatto tante cose assieme a voi. Quindi il Gigi, il famoso Gigi ad Ischia, una delle... Bellissimo. È stata la prima volta che Nole poi si affacciava fuori, è stato ad Ischia e fu un successo enorme, vero Tino? È vero. E anche su questa novità Tonino Giuliano già c'era. Sì. Bene, allora entriamo subito, il tempo stringe, purtroppo è una bella e piacevolissima chiacchierata, ma i tempi televisivi sono tiranni. Allora, la canzone che ci presenti? Allora, la canzone del Fabbro 1991, Cora innamorata, di Nicola e Felice Natalizio Junior. Ah, molto bene, allora siamo qui tutti ad ascoltarla. Signori e signori, Tonino Giuliano. Ora fa bello, sai che ci ho pensato, che mi ha rubato cielo e stelle a lui, a Napoli più bella di canzoni, per farti una volta sospirare, prima di nella donna, di te pazienza, sarebbe per compagna a primavera. Mo soffrino la cia, povero cuore, ma non sa ne può tornare a cantare. Mo sono da battisti mandolini, nota appassionata una canzone e tornano a stridicare da sé sotto sta luna notte a sospirare prima di nella donna di te pazienza
compagna primavera, mo soffre nostalgia, povero cuore, ma non si arrende, può tornare a cantare. Piazza sull'arco tinta studio, non è più suona giugno per sto caro, ciccio sfartisse c'aria do sole, con chi suicidio da felicità, tutto sparanzone, sì signore, ma non pazziato ci fa male, perché casa un felice. Con Gigina non c'è stanno speranze da salvare. Ciccio Lucia insieme a tutte le figlie e di bella mo vanno tornare. Grazie.